per sé anche tu non ci credo bentornata a casa Twilight spero che non ti dispiace se stiamo facendo un po' di pulizia di primavera ma se è estate oh certo comunque meglio d'arte che mai giusto? e poi è stata un'idea di Angel non lo starai facendo per avere il biglietto? no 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 io lo sto facendo soltanto perché tu sei la mia migliore amica vero Angel? oh d'accordo in realtà lo faccio per quel biglietto no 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 è molto gentile da parte tua di Angel ma non posso accettare i favori finché non avrò preso una decisione quindi devo chiedervi di andarvene sorpresa! tu hai la grande amica e yuppie yuppie ed è anche il pane più si fa il coche c'è qui i binghi io le morgancio una festa ogni dì e chi è tutto che il biglietto è mio sì ben chi sì? twilight? perlomeno le altre sono state un po' più discrete riguardo al biglietto un momento di cosa parlate? voi non lo sapete? twilight ha un invito in più per il gran galagaloppante il gran galagaloppante? sì e non ha ancora decima maglia a darci posso venire con te? io delle margherite fresche oh cari di una rota in più la vuoi? vuoi una mano con il giardinaggio cara? e ora cosa facciamo? flashback sei pronto? gooo! cadabora iscriviti al canale fuori costarzi La prima volta che hai intenzione di rifare Io non ho idea di come sia successo E ora aspetta, chiudi la porta Lasciatemi in pace, non riesco a decidere È importante per tutte voi e io non voglio deludere nessuno E continuare a farmi favore e regali non mi aiuta per niente Perché siete tutti e mi piacerebbe rendere tutte voi felici Ma non posso, non posso farlo Mi dispiace tanto Zuccherino, non volevo metterti così sotto pressione Se posso dire, non voglio più venire al Gran Galà Puoi portare qualcun'altra insieme a te Non me la prenderò, te lo prometto Neanch'io Scusa, mi sento in colpa per averti fatto stare così male Già, pure io Non è bello far soffrire gli amici Twilight, sono stata egoista a insistere perché tu scegliessi me E vai! Rimango solo io! Il biglietto sarà mio! Vado al Galà! Vado al Galà! Sapete, non ho ancora perfezionato abbastanza le evoluzioni da mostrare agli Wonderbolts Meglio che resti a casa Eravamo così esalti Grazie a tutti!